L'idolo di Ronfottino. Ciao Ronfottino! E ciao Pocoyo! Ciao! Ehi, che palleggi! Facciamo un applauso! Come dici, Ronfottino? Pensi che siano in assoluto i migliori palleggi che tu abbia mai visto in tutta la tua vita? Caspita, è un complimento bellissimo! Stai dicendo che è la costruzione più incredibile che sia mai stata fatta. Beh, certo, è un muro ben costruito, ma... meglio delle piramidi in Egitto. Beh, se è quello che pensi tu, Ronfottino. Che cosa fa? Ah, Ronfottino pensa che il tuo disegno sia qualcosa di molto speciale, Pocoyo. Beh, sì, certo che è arte. Ma addirittura meglio della Gioconda. D'accordo. Cos'è quello? Un tappeto rosso. Caspita! Beh, penso che sia proprio ciò che si addice all'idolo di Ronfottino. Sì! Ciao, Pato! Ronfottino dice che hai giocato abbastanza, Pato, quindi adesso tocca a lui. Buongiorno, Ellie. Qui ci si diverte alla grande. Ronfottino dice che spingere Pocoyo è compito suo, Ellie. Pocoyo dice che ha tanto sonno, Ronfottino. E che vi vedrete dopo. Ciao, Ronfottino! Qualcuno di voi può dire a Ronfottino cosa o chi infastidisce Pocoyo? Ronfottino!
Hai detto tu a Ronfottino di andarsene via? Davvero vorresti che tornasse indietro? Dovrai guardare attraverso il telescopio. Triste! Qualcuno di voi può dire a Pocoyo cosa ha fatto perché Ronfottino sia così triste? Lo ha fatto andare via! Ha detto vai via! Esatto. Dopotutto lui voleva solo essere tuo amico, Pocoyo. Via, via, Ronfottino. Pocoyo non l'ha fatto apposta. Aveva solo bisogno di starsene da solo per un po'. Che cos'è? Ma è un invito! C'è qualcuno che vuole invitarti a una festa, Ronfottino? Scusa! Bravo! Bisogna saper chiedere scusa, Pocoyo. Che dici? Che è stata la scusa più bella che ti abbiano mai chiesto? Evviva Pocoyo! Evviva Ronfottino! Ciao ciao, alla prossima! Laviamo Lula. Ciao, Pato. Oh, i tuoi fiori sono una vera meraviglia. Hanno un profumo delicatissimo, delizioso. Che c'è, Pato? Oh, certo, hai ragione, Pato. C'è qualcosa che invece ha un odore davvero terribile. Qualcuno di voi sa dire chi ha addosso questo odore tremendo? Lula! Ha un cattivo odore! Temo che abbiate proprio ragione. Oh no! Buongiorno, Ellie! Quello è il tuo nuovo profumo? Oh, certo! Sa di... È terribile! Lula! Oh no, che puzza! Buongiorno, Pocoyo! Ciao! Che cos'hai in mano? Panino! Ah, non c'è davvero nulla di meglio di un saporitissimo! Sì, lo so, Pocoyo. Lula ha un odore davvero terribile. Qualcuno di voi può dire a Pocoyo cosa può fare perché Lula torni ad avere un buon profumo? Lavala! Falle un bagno! Lavala! È un'idea grandiosa! Coraggio, Lula! Non è così male! Oh, Lula! Oh no!
no! Pocoyo ha deciso che è il momento di lavare Lula. Che ne dite di aiutarlo? Ah-ha! Presa! Oh no! Ellie, prendila! Attenta! È più difficile di quanto sembri! Cos'è? Ah, certo! È un lavaggio automatico! Geniale! Cosa? Non sembra che funzioni. Devo dire che adesso hai un aspetto molto pulito. Oh, Pocoyo, come potrai fare un bagno a Lula se non riesci nemmeno a metterla in una vasca? Lula, hai un odore impossibile! Qualcuno di voi conosce un modo con cui Pocoyo possa lavare Lula? La pioggia! La pioggia! Giusto! Pocoyo può servirsi della pioggia per pulire Lula! Finalmente Lula è un cane pulito e profumato! Evviva Pocoyo! Evviva la pulizia! Ciao ciao! Alla prossima! Seme. Ciao, Pocoyo! Ciao! Ma cos'è? Sai una cosa? Io direi che potrebbe essere un seme gigante. Tu sai cosa si fa con un seme, vero Pocoyo? Cosa ne pensate voi? È questo che si fa con un seme? Metterselo in testa? No! Metterlo nella bibita? È giusto? No! Noi si mette lì! Si pianta nel vaso? Sì! Si pianta nel vaso! Esatto! Sono sicuro che fra non molto qualcosa di molto speciale spunterà da quel seme. Ci sta mettendo un sacco di tempo, però. Beh, ci vuole un bel po' di tempo per crescere, sai? Che
c'è, Pocoyo? Qualcosa non va? Oh, certo, ti scappa la pipì! Ok, pensiamo noi a tenere d'occhio il tuo seme. Corri! Ciao, Ronfotto! È un seme gigantesco, vero? Aspetta, che stai facendo? Ti senti meglio ora, vero Pocoyo? Perché, vedi, c'è una cosetta che ti devo dire. Si tratta del tuo seme. Non ti arrabbiare, Pocoyo. Ronfotto voleva solo fare merenda. Ora lo rimettiamo al suo posto. Ehi, guarda! C'è Lula! Ciao, Lula! Oh no! Pocoyo, svegliati! Svegliati! Oh no! Però se lo chiamiamo tutti insieme forse riusciamo a svegliarlo. Pronti? Svegliati, Pocoyo! Svegliati! Oh, meno male. Lula voleva solo giocare. Sì, così nessuno potrà mai rubare il tuo seme, Pocoyo. Ciao, Pato. Pato, lo so che ti sembra un uovo, ma in realtà non... Oh no! Cos'è? Bene, direi che ora il tuo seme è molto più che al sicuro, Pocoyo. Nessuno potrebbe mai rubartelo così. Oh, un fiore! È bellissimo! Ciao, Ellie! Attenta! Oh, questa non ci voleva! Oh, Pocoyo! Ellie non ha fatto apposta a rovinare il tuo fiore! E adesso è caduta nella tua trappola! Ah, ma qui ci sono tantissimi semi! Qualcuno di voi può dire a Pocoyo cosa può spuntare da tutti questi semi? Fiori! Tanti fiori! Esatto! Tanti, tantissimi fiori! Ce n'è per tutti! Pocoyo! E ovviamente, evviva gli amici! Ciao ciao, alla prossima! Thank you.
Addio, cappellino! Guardate, arriva Pocoyo! Ciao, Pocoyo! Ciao! Ops! Oh, cielo! È tutto a posto, Pocoyo? Qualcuno di voi sa dire a Pocoyo cos'è che spazza via tutto in quel modo? Il vento! È il vento! Giusto, è il vento! Guardate, arriva Pato! Ciao, Pato! Ups! Oh no! Il vento ti ha portato via il cappello! Pato, che succede? Pato, ti prego, vorrei aiutarti, ma non posso se tu non mi dici cosa non va. Come, Pato? Dici che ti senti molto ridicolo senza il cappello. Ma Pato! Pato, Pato! Pato, Pato! Pato, Pato, Pato! Giochiamo! Pato! Guarda, guarda, un elegante cappellino a nido d'uccello! Allora, andrai a giocare adesso? Pato, Pato! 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 Pato, perché ti stai nascondendo da poco io? Oh, temi che ti prenda in giro perché non hai il cappello. Giochiamo! Già, il problema con i cappelli di nuvole è che tendono a volare via. Ma Pato, sei proprio sicuro di voler indossare quel vaso di fiori come cappello? Cielo, non è il tuo genere! No, neanche questo. È un po' insolito. Questo ti dà un'aria... No, così sei proprio ridicolo. Diciamo tutti a Pato di smettere. Basta, Pato! Beh, questo cappello non è per niente male, direi. Sul serio, stai benissimo con quello in testa, Pato. Oh no! Oh, povero Pato! È davvero triste! Pato ha paura che ridiate della sua testa, Pocoyo. Sai, Pato, ognuno di noi ha qualcosa che non gli piace di sé. Ellie dice che è convinta di avere orecchie troppo grandi. E Runfottino dice che non vorrebbe avere colori così forti. Tu che ne pensi, Pocoyo? Thank you.
pensa di essere troppo piccolo. Io? Beh, io sono praticamente perfetto. No, anzi, forse sono un po' troppo alto. Ma gli amici non fanno caso a queste cose. Ti vogliono bene per ciò che realmente sei, non per il tuo aspetto fisico. Voi che ne dite? Ti piace ancora Pato, anche se non ha più il suo cappellino? Sì, sì! Ti vogliamo bene, Pato! Anche senza il cappellino! Giochiamo! Evviva Pato! E addio al cappellino! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima!